Direi che sta rispondendo con grande entusiasmo e collaborazione. Già dalla prima mattina di ieri avevamo la fila di gente che aspettava di effettuare il tampone. Direi sono venuti tutti, anziani, bambini, famiglie, insomma ecco, diciamo, è stata una grande risposta della popolazione. Entro la settimana prossima l'equipe del professor Crisanti avrà a disposizione tutti i tamponi del secondo screening sulla popolazione di Vo. Si viaggia a ritmo di 1100 tamponi al giorno e la popolazione ha risposto in massa. Crisanti ha parlato anche dell'andamento dei contagi in Veneto. La nostra regione dice ha fatto bene a fare tamponi a tutti, anche alle persone asintomatiche. Io penso che la situazione del Veneto è probabilmente la fotografia più vicina alla situazione reale, per una ragione molto semplice, guardi, perché noi facciamo la diagnosi a tutti. Nelle altre regioni le persone malate telefonano e vengono invitate a rimanere a casa, viceversa noi facciamo la diagnosi, facciamo il tampone e verifichiamo se sono infetti a tutti. Il fatto che in Veneto l'infezione o l'epidemia sembra progredire più lentamente è proprio dovuta a questo fatto, che si fanno le diagnosi, si invitano le persone a rimanere a casa. È chiaro che se una volta si è fatta la diagnosi la persona è anche più responsabilizzata. Se uno pensa, telefona, fa conto, gli dice c'ho la febbre, c'ho la tosse, sì va bene, rimani a casa in isolamento, la persona non sa se è infetta o meno e quindi di fatto c'è anche un impatto sul comportamento. Viceversa, noi facendo la diagnosi a tutti, una volta che la persona sa di avere questa malattia ma in una forma lieve, se ne sta a casa. Secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità non è detto che il coronavirus scompaia con l'arrivo delle alte temperature. Questa è un'infezione nuova e nessuno sa come si comporterà. Se uno vuole trarre dei paragoni e delle analogie con altre infezioni respiratorie, chiaramente uno si aspetterebbe che durante la fine della stagione primaverile e l'inizio dell'estate in genere diminuiscono, ma dobbiamo aspettare fine maggio, inizi di giugno prima di doverci aspettare un calo dovuto alle condizioni ambientali. Io penso invece che prima di aspettare questo calo bisogna agire con determinazione.